tutti, stasera inizieremo una nuova serie, la intitoleremo Bebop in cucina. Sono a zappa, ve lo dico subito. Ok, allora faremo il manzo croccante in salsa agrodolce. Abbiamo già preparato la nostra salsa perché sennò il video durerebbe un'eternità, quindi è meglio che la facciamo subito. Dunque, adesso stavo tagliando il peperone. Allora, cosa dici? Dico che se non mi spacco qualche mano taglierò il peperone, ok? Provo, Allora, abbiamo comprato stasera un bellissimo peperone. Andiamo a togliere questa parte qui. Via! Ok, da ragazzino ho sempre sognato di far cuoco. Allora io penso che questa parte qui la togliamo. E facciamo... Come va Bebop per ora? Per ora ancora ho tutte e due le mani e già è tanto. Allora, questo lo spacchiamo a metà. Vabbè, intanto posso dire io ho correnti qua. Vai, tu. Allora, ci servirà qui fettine un po' alte, non troppo, di vitello? Sì, teoricamente sarebbe meglio di manzo. Sarebbe meglio di manzo, però non l'avevamo trovato, abbiamo trovato il vitello e ce lo fanno andare bene. Vabbè, scialla. Una cipolla. Qui c'è il peperone. Un pezzo di dito mio. Allora, poi della farina per infarinare. Volevo far come i cuochi, non hai visto? Zac zac, in 2 secondi hanno tagliato tutto, io non ci riesco. Della farina e poi la salsa agrodolce, questo che è Bebop. E soia là. Sono germogli di soia. Ok. Vabbè. Questo era quello che ci occorreva, Bebop. Ce l'hai ancora 2 dita? Porca miseria. Dai, che ce l'ho tutte ancora le dita, però ancora mica ho finito di tagliare il peperone. Soprattutto perché poi dovrà tagliare la carne con questo coltellaccio. Ok, te la stai cavando? Vado come in treno, ci sto a prendere la mano, La vedete dove sta il dito? Mo? La fai così, a stecchini. E certo. Ragazzi, facciamo i stecchini di peperone. Tanto ardito? Io te ce vedo male. Se ci trovate la carne in mezzo non è solo quella, ci sta pure il dito mio. Ok, a questo punto il peperone credo che può anche bastare. Fa vedere le mani, ce l'hai ancora le dita? Fammi contare. Ok, abbiamo tagliato il peperone. Fa vedere le dita se sono ancora tutte. Ancora ce l'ho tutte? Fortunatamente. Oh, allora, il peperone, adesso facciamo una cosa. Piattino? Allora. Io accendo la luce. Noi ci mettiamo un goccio d'olio. Ragazzi, è una pentola un po' strana questa. Si chiama la tun. Tun? La tun. Che è la pallina? Non lo so. Tun, mi pare che si chiama tun questa. Allora. Quindi qui il vitello e qui i peperoni. Sappete. Va, goccio d'olio. Il vitello qui i peperoni, se non sbaglio. Qui ragazzi ci sono i nostri peperoni. Qui abbiamo i nostri peperoni che adesso andremo a mettere dentro la tun. Che c'è Ale? Ho fame! Aspetta un Sti attimo. qua preparano solo quando reccano! E vai giù da mesi! Ma Carmina. Vai, tu vai a giocare, vai, che ci pensiamo noi alla cena. Ho soltanto mezzo chilo, non mi riesco a sedere che volo! Dove hai messo il veleno? Veleno? Eh sì, la parte sua è quella col veleno. E tu hai comprato il veleno. Allora dai, bella su, andiamo a tagliare la cipolla, dai, tagliamo sta cipolla. Voglio farlo io! No, taglio io la cipolla. Allora ragazzi,
Ragazzi, adesso andiamo a tagliare la nostra cipolla. Bebop, Come la devo tagliare? Così, colà, colù. come cazzo ti Non mi pare? dà? Fanno Va così. bene così, come cazzo ti pare? Ti piace più così? Non so proprio buono a tagliare la cipolla. Però non ti mette a piacere. Piagne, sono emozionato. Perché se tagliavo per la prima volta la cipolla. Ok, io penso che la cipolla basta. E che cazzo ne so io? Stai piangendo molto, vero? Ti vedo. Sono emozionatissimo. Un altro pezzetto, che dici? Fa te, oh. E che ne so, non so So neanche solo che quante sta ce ne va. spappola tutta. Ok, famo che basta così la cipolla. E andiamo a metterla anche questa nella tun. Nel tuno. Cioè, vedete così sembra il cuoco che sta a spiegare le cose come si fanno quando non so buono manco io, no? Oh, allora, adesso sempre nella tun Andiamo a mettere come si andiamo a mettere i germogli di soia. Bebop. Il cuoco però va freddo e non si è potuto mettere il suo cappello. Romolo, che è rimediato per terra te? Che stai a mangiare? Sa di bella Che raga. fosse, no? Mo te lo preparo pure a te da mangiare dopo. Ho un po' di sta roba pure te. Gli piacerebbe. Ecco qua. E andiamo a metterci anche i nostri germogli di soia. Basta, dai. Come sono i germogli di soia? Schifosi. Ma assaggio, Non so male i germogli di soia. A me no. Poi il vitello. Ok. Adesso fatto questo, Il vitello. fatto questo si taglierà il vitello. Non te credo, te resta solo Però- quello e quello. Nel frattempo andremo a far sfriggere questa roba qui. Cioè peperoni, germogli di soia e che ci ho messo manco me lo ricordo, cipolla. Cipolla, sì. Yeah! E chi sei io? Sandokan. Ok, allora Come mettiamo a lavare? levamo Quindi il grasso va levato. e facciamo tutte bellissime striscioline. Bebop, ma alla fine vengono tipo straccetti. È croccante. Cioè la carne viene tipo in straccetti. L'agrodolce a me non piacciono. Gli straccetti mi piacciono, ma l'agrodolce no. Se vuoi ti do solo il fritto. No, io mangio altro. Mangio un po' di burrata, che sicuramente è 1000 volte più buona. Chi ti ha detto bello? E ecco qui tutto. Ora va messa nella farina. Infarino io, Bebop. Aspetta perché tanto devo ancora preparare. Posso infarinare intanto? Sì, ma ti zozzi tutte le mani e quelle tra non mi serve tra un bel po'. E vabbè, intanto li infariniamo. Li sotterriamo? Io li sotterro. Dove saranno Bebop? Bebop qui sta facendo l'altro straccetto. Io secondo me sto riammazzando la mucca per la seconda volta qua. Perché? Che ne so, mi sembra tanto. Cioè se mi vede in cuoco mi mena. Perché? Perché io ne so, quello che sto facendo. Ragazzi, eccolo tipo. Se ti vede un contadino ti ammazza. Perché questa poteva essere la sua mucca. O no, Bip? Si ammazza il contadino. Aspetta, c'ho pure qui, Ah, sta cominciando a scrivere. C'ho mezza cucchiarella perché non la trovo. Falla vedere. Mezza cucchiarella, ci manca un pezzo di manico. LOL. Vado a cosa agli altri, Pure se in cucina con Bebop è diventato in cucina con Lore e Bebop.
Vabbè, aiuti no, fai l'aiuto cuoco poi. L'assistente. Cioè, so usare più roba io che il cuoco della cucina del ristorante. 10 cose. Però quando fai la brace sei mitico. Direi che pure qui è sotterrato. Ok. Ah! È sotterrato. Cioè infarinato, non sotterrato, sembra che la stiamo a mettere dentro la terra. Infarinato. È vero che Infarinato. faccio schifo come cuoco, però insomma, la carne sotterrata proprio. Allora sono infarinata. Soffarinata. Si può dire? Infarinata. Si può dire? Ha detto. Vabbè, ormai l'ho detto giustamente. Sono diventato un fantasma alle mani bianche. Yeah. Yeppa! Bebop, yeppa! Yep! No, perché yep? Bello yeppa. Yep! No, yeppa! Yep! Ragazzi, ecco qui i peperoni con... Cipolle e soia, là. Germogli di soia. e germogli di soia. Bebop qui ha finito quasi. Quasi finito. Ho Ricominciamo a ammazzato per la seconda volta sta poramucca. Bebop, dai un yeppa ai ragazzi che stanno guardando questo video. Yeppa! Eccomi qua, dai, ce la posso fare, raga. Come sta andando? Dai, raga, che ce la posso fare! Ancora c'ho tutte le dita, che figo! Ho detta l'ultima, però ho quasi finito di tagliare, quindi se riesco ad arrivare alla fine di sto coso. Sei contento? Ragazzi, mi vado a sciacquare un attimo le mani. Intanto vi faccio vedere qui la nostra. I peperoni. Bravo! E Bebop, che cosa c'hai fatto? Yeppa! Ce le fa vedere le dita? Tutte. Ok. Quindi dentro qui non ci mangiate le dita mia sicuro. Ormai non credo che dentro la Ok, farina... adesso infariniamo bene questo. È più tranquillo, la farina tanto non te ne può mangiare dita. No, ormai no. Hai vinto la sfida contro il coltello. Ecco qui l'ho infarinati quasi tutti io. Bravo, bravo Lore. Comincio a mettere olio. Sei diventato più bianco te che sta roba, però è uguale. Scialla. Ragazzi. Sono un fantasma, Bebop? Più o meno. Fantasma non trasparente. L'olio da frittura? Sì, però aspetta, lo prendo da solo. Ok, scialla. Yeppa! Bebop! Yeah! Yeppa! Yeppa! Oh, sta a far volare la farina. Ragazzi, mi pulizzo un attimo. Bebop, ma li stai impastando e infarinando? Infarinando. Li stai soffarinando? Infarinando. Ci mettiamo Poi una divido, spalla. no? Vedi, divido perché magari qualcuno Ragazzi. è un po' attaccato. Raga, hashtag soffarinando. Oh, su sto video guarda, non dico tanto, ma almeno 2 like. 50 like, guarda, mi accontento, dai. No, ma bastano 2. Ma che 1000 like, raga, io non ho mai cucinato sta roba. 1000 like. Magari pure qualche iscritto ci fa un favore. Se riesco a farlo buono, e penso che viene buono, raga. Batti le mani. Yeppa! Allora, qui c'è la salsa agrodolce, fatta sempre da me, oh. Questa è fatta sempre da me sta salsa, Da lì, guarda, assaggio pure, guarda. Com'è?
Mi sono un po' sbrodolato, però è buono. Mazza. Bravo Bibo. Allora, adesso esco un attimo a prendere l'olio. Allora, ora qui friggeremo. Tanto lì ci stanno sempre i peperoni. Non sto scappando. Ci friggeremo questo. In quella padella che mi ho fatto appena vedere. Qui c'è la cucchiarella piccola. Che cazzo ho fatto cascare? Che hai fatto cascare? Io mi sono buttato per terra tutta roba lì. E Bibo ha buttato per terra il giornale. Comunque è ancora unito, spero. Ah, praticamente li immergi. Sto bastardo non si accende. Non mi riaccende Bebop, non è giusto. Mamma mia, te lo faccio una straccia. Perché? Perché? Perché questo sente la mano del cuoco, no? Allora scappa. Ok, allora nel frattempo andiamo a vedere le nostre verdure che si stanno smosciando. Si dice, si può dire smosciando? Ormai hai detto. Ormai ho detto, perciò devo dire. Bebop, saluta. Saluta. Ciao belli! Ciao! Mazza che sto! Mazza il monnezzaro che abbiamo fatto! Scialla. C'avevo il telefono io. Perché è quello che è? Mo' ho farinato. Lol. Io ho il telefono farinato. Faccelo vedere il telefono infarinato. Vai, selfie. Fate un sorriso peperoni. Yep! Ragazzi, questo è per i miei amici di Facebook, Oh, mettilo pure sulla pagina. Se metti sempre tutto in giro, però entranno Dopo lo sulla pagina. metteremo anche sulla nostra pagina. Ragazzi, abbiamo anche la pagina, se non lo sapete. Su Facebook. Su Facebook abbiamo la pagina. Bebop. Abbiamo la pagina su Sì. Facebook. Sì. Sempre la pagina dei Vampirla Gamer, per chi Forno. volesse. Per sgomberare abbiamo messo tutte le teglie vuote dentro al forno. Ah, fuma un pochino. Qui ragazzi aspettiamo in bolle l'olio. Qui abbiamo questa di vitello, però dovrebbe essere manzo. Potranno farlo crescere un altro po'. Poi abbiamo la salsa. Bebop, però ho appena detto una cosa. Bebop, Yeah! fatti vedere. Un attimo, Yeah! Ti posso dire una cosa? E dimmela. Sono un po' indaffarato, sai, in cuoco, in cucina. Ma invece che abbiamo comprato un vitello, no? Ascoltami un attimo. Potevamo farlo crescere un altro po' e poi lo pigliavamo. Così diventava manto. Ah, c'hai ragione pure te. Lo lasciavamo un altro po' lì, diventava manzo. Mazza che so, senti che profumo! Di merda. Come di merda, basta! A me non piace il cinese. Che è questa Oh, cosa? c'è le mani congelate, oh. Oh, una pavetta? Cacao? Come quelle di Minecraft? Buona! Le fave sono di cacao in Minecraft, non ci sono quelle là. La fumatina? Pure in telecamera. In Nel telecamera. frattempo che si sta scaldando l'olio, che si finisce di smosciare, si può dire smosciare le verdure? Già l'hai detto? Ah, allora ho detto, perciò si può dire. Bebop, Oh, pure un po' di fumo sulla telecamera. no, Vediamo che effetto ci fa. effetti di fumo, tipo concerto dei fumo. Eccolo lì il fumo. Non si vede molto, però c'è. Bella! Bella, vieni Romolo Gamer! Vedete Romolo Gamer? Sta cercando, sta a fare gameplay e trovate la briciola. Che non ci sono le briciole? E che c'è? Non ci sono le briciole? Ah, comunque il messaggio vivo, poi ho acceso il fuoco,
fatto in modo che non si spegne più. Vabbè, Grazie. scialla. Vabbè, un po' bevevo. Cioè, guarda roba. Mi bagno da 2 mesi. Sti qua me l'hanno da via. Vabbè, ma guarda che rompetta che Ma sti qua mi chiudono dentro lo sgabuzzino la sera e mi lasciano là per giorni finché non si mettono a reccare. Aiutatemi! Quindi stasera mangio anch'io. Dai, stasera ti invito a cena. Va. Questo mi chiude dentro lo sgabuzzino. Sta bollendo qui tra un po'. Deve essere bello caldo. Bollicina! Oh, attenzione, questo è pericoloso, ascolta. Sì, ci mettiamo le... Vado qua su quello. Ok ragazzi, adesso andiamo a mettere la nostra salsa, Dove? Su quello? Vai. Casino. Ci metto tutto, lasciami il goccio. Lasciami il goccio. Ma che te bevi la salsa, mamma mia. Così no. Ok, e faremo ritirare un pochino Se siete vegetariani non guardate questo video. Ragazzi, Adesso qui vi ho fatto lo questa, stick. levo questa. Ah, lo sai che Poi è diventata zuppa, bebop. Ma che c'è? Ah, non è... Io credevo... Sai che credevo che era farina? Voglio assaggiarlo io. Ale, l'assaggiatore. si mesciavo? Chi sei? Scialla. Così io sciavo. È sciallato? Esattamente c'è il sale. Scialla. Sento che potrebbe scottare. Allora. Ora bebop metti i cosetti? Io vi ho. Un sale fino. E ce l'hai. Ah, eccolo. Mettine su un altro così lo assaggi con la salsa. Sto a fare il mare. Ok. È vero, il mare Bebop ha fatto il mare di olio salato Ma proprio Dio. Riesce pure a far mare. dentro la padella. Riesce pure a far mare dentro la padella. Oh, occhio, Sì, occhio. Occhio ragazzi, e può schizzare, Pure sulla telecamera questo. Occhio, ce l'ho ancora l'occhio, scusa. Oh, occhio, veramente. Ora facciamo sciogliere un pochino il sale. In modo da che ci viene saporito subito. Comunque questa è roba buona, oh. E perché? Non siete come l'ore, lo schifato il cinese. Fa cadere. Eccolo. Ecco qua, adesso andremo a mettere il nostro bellissimo mangiatello, quello che è. Bebop, magia. Hai visto? Hai fatto una pozione magica. Farto cane. Appena Quelle messo Clash il of cazzo Clans di mi fa invidia. No, possono accompagnare queste cose di Clash of Clans. Ecco, Lascia la zuppetta di salsa, che beverò tutta io. Guardate ragazzi, stanno ricomparendo. Ormai non può. Bebop, ormai non può più crescere. O no, Bebop? Ormai non può più crescere il mango. Invece del no, vitello. ormai è morto. Vabbè, scialla. Bollicine? No? Bebop, via qualcosa per mettere dopo. Che La roba. va direttamente lì. Ah, ok, scialla. Quindi metti altro. Non è un po' poco dentro la padella. No, c'è tutto questo. Ma voglia mette ancora. Qui c'è la nostra salsa di peperoni, germogli di foglia, salsa agrodolce e mi fa scordare e cipolla. Ma che devo cinese io? Attento, Ora ci so, Per occhio da Dio. Allora ragazzi, ora si mettono l'altro carico. Aspetta, tanto. Ragazzi, ragazzi, quello dei cinesi può solo accompagnare, porco cane, è buonissimo. Allora posso far cuoco. Guarda, metto. dovrebbero assumere. Ah, ti metto. Ho detto che fai la droga, allora. Vai.
Ui! Avete fatto buon bagno? Dell'olio bollente. Yeppa, siamo all'ultima fase, stiamo mettendo il nostro manzo vitello croccante nella salsa agrodolce. Una domanda, Bibo, come c'è il freddo, c'ha paura che faremo qualcosa? Faccio così si scola bene l'olio, no? Ah vabbè, scialla. Lo metti un po' pure là. Tieni l'olio, c'è un so per fame. Sì, blacci. Così se non ti viene il coso. Sto ancora a piagnere la cipolla io. Yep! Basta. Ok, dai, se c'era rimasto qualche pezzetto qua dentro fa niente. Scialla. Insomma, mica tanto era buono da mangiare. Allora ragazzi, poi ci sono i Tutto il bebop. casino che ho fatto. Ci vorranno 7 mesi per pulire. Vabbè, scialla. Esiste la nostra lavastoviglie che ci aiuta. Oddio, Questo. ci aiuta al contrario un pochetto però. Allora. Mo? Cioè devi mettere l'acqua. Fredda. Effetti di fumo, tipo concerto dei Pooh. Ecco qua. Adesso andiamo a accendere quest'altro. Bebop, ci Sono vediamo. rimasto appiccicato. Ok, basta. Ragazzi, ci vediamo quando si valuta. Aspetta, mo diamo la mescolanza. La mescolanza. Si può dire la mescolanza? Ormai l'hai detto, però non si Ormai ho detto. Senti, facciamo così, accendiamo qui che lo giro meglio. La padella vola insieme alle mani di Bebop. Spegniamo il gas lì. Ecco qui. Che Ho cazzo? messo forse un po' troppa salsa, però non fa niente. Sembrano cipolle al sugo. Ci sono pure le cipolle in mezzo. Se no no, al sugo. Ecco qua. Che è mental. Ci vediamo dopo sta scena pizza. Mamma mia, c'è la butta. Troppo alto. Oh, assaggiatore! Il veleno ce l'avevamo messo. Assaggiatore! Bebop ce l'hai messo il veleno. Realizzazione assaggiatori. Forchetta. Oh, you touch my talala. My ding di dong. Piano che scotta. Mamma mia, questo recash. Scotta. Buono. Dici com'è. Ya mollo? Allora mi mancano l'occhio a mandorla e posso far cinese. Bene ragazzi, adesso Se magna. se magna. Questo oh, basta? No. Ok ragazzi, un salutone, un abbraccione a tutti. Vi inviterei volentieri, ma non si può fare, perciò mangiamo noi, dai.